carbonara dei e io fò la carbonara guanciale parmigiano e pecorino qualche ovo di un esagerato il mio nipote via per piacere guarda il lavoro e via c'ho fame senta fame che tu sei un ingordo tagliamo il guanciale a listarelle come sto facendo cina bene la nonna nonno? si si è una grande cuoca? è una grande cuoca buttiamo qui un pochino di guanciale guardate si divide i rossi dai torri questo guanciale lascia tutto il suo profumo il suo grassino adesso metto il pecorino nei torri d'uovo vedete? eccolo che bellezza ragazzi ora ci butto anche il parmigiano a questo punto che è già dorato e croccante croccante come volete voi si leva in questa crema di formaggi si butta il guancialino due spagetti ma...